Non ci sono tante occasioni ma partita che si lascia molto guardare dall'olio vuole il cross con Brunori che lotta il colpo di testa del numero 9 Valente, porta palla, Brunori in profondità, ha servito adesso, Brunori, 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 destro, rete Rocca, stop, De Rose gli soffia palla, c'è una frateria per Brunori, l'ha visto De Rose, Brunori, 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 concussione, rete Brunori, caporale, indietro, verso però Brunori, Brunori, Brunori la finta, Brunori in lob ed è il vantaggio del Palermo, Brunori, Palermo Dall'olio, da lui, destro giro profondo sul secondo palo, Dilli con i pugni, poi Almici, va di testa, prova a rimetterla in mezzo Ancora giocabile per rotta, quindi Brunori, va via tra due, Brunori, la rete del Palermo Un attimo, sta esprimendo uno sforzo massimo per cessare di riaprire il match Certo il secondo gol rappresenta una batossa per la zona di Castellonia, Valente morbido verso Brunori, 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 destro Palermo 3, Paganese 0, Brunori Sbaglia il tocco, c'è Silipo, Silipo, palla dentro verso Brunori, Brunori, concussione, rete Rizzo ha realizzato questo sogno di vestire la maglia del Messina, eccolo qui Rizzo che però in questo caso mette in difficoltà Carillo, Valente, cross dentro verso Brunori, Palermo in vantaggio Ancora in possesso palla, in avanti il rilancio, Brunori prova ad anticipare il portiere, Brunori La sblocca lui al 17 Cosso blu, ancora Vanzanna che sbaglia, il rilancio poi Magri superato, attenzione, ancora il Palermo L'iniziativa è il gol, ancora di... Si gioca, dice il direttore di gara, break del Palermo con Floriano, si propone Brunori, Floriano va da solo Si butta dentro anche Luterini, adesso lo scarico verso Brunori, porta palla il numero 9 del Palermo Brunori entra in area, punta l'avversario, palla sul destro, concussione, rete, Matteo Brunori Schema verso Brunori, Brunori, rete, Brunori, Matteo Brunori fa tre per il... Tiene lì il pallone, Lancini, Floriano ha un po' di spazio, apre su Brunori Brunori pareggia con Volpe Perso Leonetti Teroso, cerca Brunori Posizione regolare, Brunori, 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 destro, rete, Matteo Parte Brunori e la palla in rete, accorce le distanze È entrato molto bene in partito, giù per in Fa correre Valente Cross e dentro verso Brunori Ancora Trapalla interessante, c'è il pareggio del Palermo Parte Brunori, che spiazza Greco, il Palermo La rischetto, Brunori contro Baiocco, va Brunori, che spiazza La finta di Accardi su De Maria, lo scarico nuovamente sul Valente Palla in mezzo verso Brunori E sono venti in campionato Apri sul Valente Sta giurando benissimo Il livello del Palermo, serve Floriano Floriano, Chiorra, poi Brunori Matteo Brunori Palermo Luperini Girò Cross alla sotera verso Brunori E il Palermo in vantaggio Impressionante Per Brunori, impressionante Palermo, Luperini Serve Brunori Quindi ritorno ancora per Brunori Limite dell'aria, Brunori, Brunori, caccia Brunori La pala in rete Il raddoppio del Parte Brunori con il destro Il tiro E la palla che passa sotto Prattali E va a sinzaccarsi per il 2-0 Fischia l'arbitro Parte Brunori con il destro Va a spiazzare Borra Il supporto di Carraro Bravo Luperini Passa radicare il pallone dai piedi del numero 8 della Feralpi Brunori Prova ad andare via Attenzione a Brunori A tu per tu con Liberani Lai gira Brunori con il vantaggio della Palermo Solo potevamo gestirla in maniera diversa Attenzione a Brunori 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 Destro Reta Palermo 1 Feralpi Parte Brunori Destro Reta Illumina il partera Matteo Brunori